Come ogni lunedì, l'ampia pagina sportiva nel servizio curato da Gianluca Pasqua. Il Marulla è di nuovo del Cosenza. I rossoblù riconquistano battendo l'Andria e scalando qualche posizione nella griglia playoff. L'avvio da diesel di Caccetta e compagni, dirà Stefano De Angelis in conferenza stampa, è dovuto agli strascichi negativi di una fase senza successi. E in effetti, una volta superata la timidezza iniziale, i lupi sono stati più brillanti e determinati. A cominciare dal gol di Statella, che ha spostato gli equilibri. 10 e lode per il numero 11, bravo a soffiare il pallone conteso tra Rada e Pop e a scaricare in rete il gol del vantaggio. L'Andria, dalla miglior difesa, incassa il colpo e va in tilt. Il Cosenza ne approfitta dopo 2 minuti. Il flipper sulla conclusione di Calamai regala palla a Tedeschi che batte Pop per la seconda volta. Situazione in discesa per i rossoblù, come non capitava da tempo. E squadra più rilassata, Mungo e Corsi sfiorano il tris prima della ripresa, che si apre con l'Andria disperata alla ricerca del gol. Cianci prima e Unescu poi mettono a dura prova i riflessi di Perina, che respinge 2 tentativi di testa. Pugliesi in avanti e Cosenza abile a ripartire. Statella va come un treno e serve Mendicino che trova pronto Pop. Azione simile poco dopo, conclusa da Emanuele Danna in rete, annullata per il fuorigioco inesistente di Mendicino. Nel finale il gol di Tito sulla corta respinta della difesa rossoblù e il brivido finale regalato dal colpo di testa di Croce, prima dell'espulsione di Iaia per proteste che cala il sipario sul match del Marulla. Il Catanzaro esce sconfitto da Melfi, ma la faccia la perdono quei tifosi giallorossi che aggrediscono Gomez e Leone a fine gara. Fatti incresciosi al termine di una gara che la squadra di Erra ha disputato senza particolari sofferenze e senza la brillantezza ammirata nell'ultima gara casalinga. La partita è decisa dall'infortunio di De Lucia, che si fa sfuggire il pallone scagliato dalla distanza da Vicente. Basilicata amara per la regina, il Matera torna a vincere dopo 5 sconfitte. L'ex di Lorenzo trova il jolly dopo 7 minuti. Negro si procura il rigore che vale il 2-0. Amaranto non pervenuti al Franco Salerno, un passo indietro per gli uomini di Zeman. E Bubas, il match winner di Vibonese-Francavilla. Il suo taglio nel secondo tempo trova impreparata difesa pugliese che incassa il gol dell'1-0. Poi l'argentino scatta a destra e regala a Sowe l'assist del 2-0 che qui il match fa sorridere Campidoglio.